E poi ci sono io, Anna Maria Luisa, l'elettrice, l'ultima dei medici. Non ci sarà un'altra volta. Per i medici ci sarà soltanto il declino. Il declino. 400 anni di storia coloriosa dei medici buttati agli ortiche. L'hanno fatta fuori, ti dico. Non firmerò mai. Firmerà, firmerà. Ma io ho il diritto di rifarmi una vita. Tu devi dirmelo. Maledetto anche chi ha voluto questo matrimonio! I vivi del signore sono infinite. Questi italiani hanno della stranezza a volte una cifra di stile. Eccellente, altezza reale. Eccellente. Mai le parecine? Mai. Galileo. Un sole che nasce. Faccia caggine, mi piace lo riuolo. Ne farei un dramma. Maria, tesoro! La partita è chiusa, Granduca. Firenze non è una città che si può governare senza il favore dei fiorentini. L' Castle diu, che ci si può governare il classico prodotto. さいcera. Sempre, qui si può fare? Vi veramente ci bisogna di fare un'altra. Grazie a tutti.